La situazione per noi, diciamo, il focolaio della geriatria da giovedì si chiude. Una buona notizia, ma soprattutto un segnale importante per chi ritiene la Marca Trevigiana area da contingentare. Il reparto dove ci sono stati i decessi per coronavirus è stato sigillato con il risultato che il contagio è stato circoscritto ed ora, a 14 giorni dal primo caso, i degenti potranno uscire da quelle stanze. Giovedì andremo a dismettere 35 persone che oggi erano ricoverate in geriatria. Molti di questi andranno a domicilio, altri andranno in casa di riposo. Un provvedimento che potrebbe mettere in discussione il confinamento della Marca come area rossa. Era proprio in relazione ai 9 decessi, di cui l'ultimo questa mattina, un paziente ultra ottantenne con altre patologie ricoverato il 24 febbraio scorso, che il governo ha inserito Treviso tra i territori a maggior rischio. La chiusura del focolaio potrebbe quindi ridurre il periodo di quarantena con immediati benefici per tutti. Altra situazione positiva riguarda la disponibilità di posti letto nelle terapie intensive. Noi abbiamo sostanzialmente programmato l'attivazione in accordo con la Regione di una cinquantina di posti. Oggi siamo a 6, forse più 1, 7 e quindi teniamo ancora botta e quindi credo che la situazione è ancora, come dicevo prima, sotto controllo. Per cui ecco, non rallentiamo ovviamente il controllo, non rallentiamo, non abbassiamo la guardia, ma teniamo la situazione sotto controllo. Intanto aperta da questa mattina una delle 2 tende per il precontrollo di chi si reca al pronto soccorso. Oggi ci sono dentro operatori di protezione civile da noi addestrati, coadiuvati da un nostro infermiere professionale del pronto soccorso. È uno screening, viene misurata la temperatura, viene compilato un questionario, la persona che sta bene e ha altri problemi va direttamente al pronto soccorso, chi non sta bene ha la febbre e tosse viene dirottato nell'altro percorso del pronto soccorso e così non va a contatto con altri e quindi anche se fosse per caso positivo non è un rischio per altri. Dal direttore generale un appello e una rassicurazione. L'appello è che se non avete cose da fare state in casa, evitate ovviamente di uscire e di avere contatti perché purtroppo può succedere che ci siano persone che sono tra noi e sono positive, quindi evitiamo ovviamente questi contatti e contemporaneamente lavate le mani e evitate gli assembramenti, queste sono le cose principali, continuate a lavare le mani, igienizzatevi e credo che in questo modo riusciremo a frenare sicuramente questa epidemia.